adesso, anzi, per meglio dir, la mia padrona d'uscir di casa mi darà il permesso. Ecco, guardate, senza mia licenza, or si vuol vestir. Or sì che al sommo giunte sua impertinenza, temeraria e di nozze richiedermi e berdir. Nasconderai per ora in quella stanza, io a suo tempo uscirà. Oh, qui sta ella, facciam nostro dover. Posso? Non posso. Vuole? Non vuol? La mia padrona bella? Signor, già per me è finito il gioco. È più tedio fra poco, per me non sentirò. Credio che no. Prenderò poi il gioco. Credio che sì, ma non prenderò te. Credio che no. Affatto, così è. Credio che sì. Fa d'uomo ancora che io pensi ai casi miei. Pensaci, farlo dei. Io ci ho pensato. Ebbene? Per me un marito io l'ho trovato. Buon provi faccia. Ne lo trovaste a un tratto, così già detto e fatto. Più in un'ora per il suo che in città. Alla buon'ora. Posso saper chi egli è? Un militare. Come si fa a chiamare? Il Capitan Tempesta. Oh, brutto nome. I del nome sono infatti corrispondenti. Egli è poco flemmatico. Ma? Anzi, è lunatico. Peggio. Ma presto incollerò. Pessimo. E quando poi incollerò, farò gli scompigli, fracassi e un via via. Ci anderà mal la vostra signoria. Perché? Se lei è così schirivizzosa amico ed è serva, or pensa con lui essendo sposa, senza dubbio il Capitan Tempesta in collera anderà e lei di bastonate una tempesta avrà. A questa voi servina penserà. Me ne dispiacerebbe, al fin del bene io ti volli e tu il sai. Tanto volevo! Intanto, attenda a conservarsi, goda con la sua sposa amata, e di Serpina non si scordi affatto. Oh, te perdoni il cielo, l'esser tu troppo boriosa, venirmi fera a tal atto.